città liquida, mi è venuto in mente, è una città soprattutto riflettente che va oltre il mare, infatti non può essere sicuramente una linea, questo è ovvio, ma tutto ciò che il mare può riflettere al suo interno, delle case e dei luoghi, delle atmosfere, dei sapori, degli odori. Ecco, l'acqua è qualcosa di più per noi che viviamo in questa contesto geografico, significa soprattutto ricchezza. Un sistema di percorso hiérarchisé, deux parcours hiérarchisés au centre desquels il y avait toute l'activité économique de la Casbah. Dentro di questo avevano le attività economiche della Casbah. Que la ville avait un ensemble de parcours qui partaient des portes. Che la città aveva un insieme di percorsi che partevano dal porto. Dalle porte. Dalle porte, sì. Excusez-moi, mais bon. Des portes. Des portes vers les éléments représentatifs de la baie. Rappresentativi della città. Ce qui est particulier, quello che è particolare, c'est que il y a en réalité trois phases qui vont formaliser l'installation du boulevard Front de Mer. L'installazione del boulevard del fronte a mare. Del fronte a mare. La première phase, c'est l'intervention sur la ville existante. E l'intervenzione sulla città esistente. C'est-à-dire les Français vont consolider le tissu de la Casbah. Hanno consolidato il tessuto della Casbah en réaménageant, risistemando et en perçant de nouvelles voies. E costruendo delle nuove vie, delle nuove strade. Je ne sais pas si on le voit. Non lo so se vediamo. Au centre du plan, vous avez l'agrandissement de ce qui va devenir une grande place organisatrice de la Casbah. Sarà una grande piazza organizzatrice della Casbah. Insomma, quello che di solito succede nelle nostre amministrazioni, sicuramente dei piccoli centri, ma forse anche di quelli più grossi, in realtà questi incarichi vengono frammentati in 5 o 10 incarichi differenti, senza un progetto generale, e quindi c'è sempre questa visione di affrontare la città per pezzi. L'ipotesi dell'amministrazione e anche del committente era quello di mantenere questo edificio al di sotto della quota della strada e diciamo che nella parte superiore, ecco, questa era un'altra cosa che era stata chiesta, in realtà fosse completamente pavimentata per una profondità di 12 metri